Pergo Solar, la rivoluzionaria pergola che garantisce protezione ed energia solare. Scegli Pergo Solar con il 20% di sconto immediato e il 50% di recupero fiscale. Produci l'energia in maniera autonoma, con risparmio in bolletta e la garanzia 10 anni. Pergo Solar è un sistema modulabile su misura, anche per grandi aree, prodotto interamente in Italia e installato direttamente chiavi in mano con garanzia di 10 anni su pannelli e struttura. Per una consulenza gratuita, clicca sul link qui sotto oppure visita pergosolar.it